Amici bellini, perdonate il video da cellulare, ho veramente tantissime cose da fare insomma, vabbè, senza andare nel dettaglio, poi ci aggiorniamo. Domani riuscirò a vedere la partita, probabilmente vi potete aspettare un commento a caldo, la live sarà difficile, però voi state tuned, se siete iscritti cliccate sulla campanella, se non siete iscritti perché molti arriva semplicemente il video nella vostra home, voi lo cliccate e io ve ne sono grato. Però state tuned. Ho perso un po' di tempo per fare un video su calcio fluido che vi arriverà. State tranquilli. Oggi la notizia del giorno sono questi 2 miliardi di dollari. Penso siano di dollari perché lo riportava, penso, il Corriere dello Sport. Un'offerta di 2 miliardi da un fondo americano. Però se ci fate caso, la cosa sfiziosa è tutto nel segno del 2. Perché? Perché 2 miliardi questa offerta, adesso ne parliamo, perché ho fatto un paio di telefonate. Io abito a New York proprio per questo, per potervi dare delle primizie. 2 è, speriamo, il piazzamento del Napoli, quindi il secondo posto, il primo dei perdenti, le solite cose che abbiamo detto, che a me invece fa molto piacere se riusciamo ad arrivarci. 2 è la seconda squadra che il Napoli non ha, che però molto spesso è stata considerata la succursale del Napoli, ed è 1 e 2 fallimenti sportivi che purtroppo vanno chiamati così perché il Bari retrocede e la Primavera retrocede. Non è una cosa che va scritta direttamente ad Aurelio De Laurentiis, però si ascrive a De Laurentiis perché è il figlio Luigi che si occupa del Bari, e notizie che arrivano da Bari, insomma, sono parecchi anni che il tifo è in subbuglio, insomma, già non gli piace l'idea di essere una squadra che magari si prende alcuni giocatori, è successo, di prendersi alcuni giocatori che magari il Napoli non riesce a inserire, li mettono lì, però sembra che non c'è mai prospettiva. Ha segnato Di Marco, scusate perché poi mi arrivano le notifiche da questa parte, ha segnato Di Marco, vabbè. Poi parleremo, però questa partita non si deve giudicare italiano su questa partita. Apro pure una parentesi perché ho letto un pochino i vostri commenti sul video di ieri. L'ho letto uno che in particolare mi ha fatto sorridere, dice stiamo sprofondando e tu stai avallando tutto questo, niente di meno, sto avallando. Prima di tutto caccia fa, mi posso incatenare a Times Square, non voglio italiano, cosa stiamo facendo? Non cambia nulla, non abbiamo potere noi tifosi di avallare o di rifiutare delle scelte, perché non funziona così. Non sto avallando niente, non è la mia scelta preferita. Io vi ho fatto 2 nomi che sono Fabregas, sempre 2, Fabregas e Simone Inzaghi. Se si potesse arrivare a quelli, va ben venga, faccio i caroselli. Altrimenti non possiamo fare altro che aspettare che arrivi il nome definitivo e poi giudicarlo sul campo. Non possiamo fare altro, quindi non sto avallando proprio niente. Strano che sia arrivato questa cosa dell'avallare. E insomma, quindi 2 che sono dei fallimenti. Il discorso della Primavera non è un discorso peregrino, nel senso che abbiamo visto non è uno sfizio, è una necessità. L'eterno numero 2, cioè Arteta nell'Arsenal, ho riguardato insomma il video di Andrea Marinozzi dove parla di come l'Arsenal arriva a questa vittoria della Premier, dove, questo ve l'ho ripetuto spesso, loro hanno fatto un discorso preciso: non vinceremo i primi anni, però stiamo mettendo le basi partendo anche dalle giovanili. Poi loro hanno possibilità economiche anche per fare cose incredibili, però con la scelta, dice, per qualche anno cerchiamo di riprenderci, 8° posto, dobbiamo ritornare in quelle zone lì per competere, e poi arriverà, ed è arrivato. Ed è bello quando una storia di progettazione arriva poi al compimento con una vittoria.
è una cosa bellissima. Però lo abbiamo visto quando dobbiamo fare le liste per la Serie A e per la Champions, lo abbiamo visto che se tu non hai un fatturato forte come le 3 italiane che hanno il fatturato più grande, o quelle europee dove non ci possiamo nemmeno confrontare, o quelle della Champions, della Premier, che hanno l'ultima della Premier, ha più diritti TV della prima in Italia, ovviamente tu non puoi competere se non riesci ad aumentare il fatturato, e l'unica cosa che puoi fare è qualificarti sempre per una questione economica, non tanto sportiva, e quindi ti mantieni a galla e poi trovare dei giocatori che li prendi a poco, li rivendi a tanto e continui così. Però abbiamo visto che non sempre trovi il Kvara, a volte spendi di più per giocatori che ti rendono di meno, e quello che abbiamo visto è che non tutte le piazze sono Napoli, perché è andata benissimo, e qua mi raccomando, perché adesso è facile ritornare con gli A16, ritornare alla contestazione per De Laurentiis, è molto semplice. Però occhio, quello che De Laurentiis ha fatto con il Napoli non era scontato ed è andata bene. Io credo anche per la forza di una piazza che è una piazza importantissima. È una piazza che ha la città più grande che ha una sola squadra. È una piazza che ha voglia, che aveva uno status un po' perso, ma lo abbiamo avuto lo status col maggiore giocatore del mondo che è venuto a Napoli per vincere e ci ha provato a far cambiare una mentalità, e devi giocare per vincere, devi giocare contro tutti, e lo ha fatto. Poi dopo ci siamo squagliati fino a dover portare i libri in tribunale. De Laurentiis ha fatto veramente bene, progettando, delegando all'inizio, facendo un percorso sempre in salita, sempre in ascesa, che è arrivata dove poi sono arrivati anche le vittorie, i trofei, gli scudetti, le coppe, tutto non si può sottovalutare quello che ha fatto. Però non è riuscito a farlo con Luigi nel Bari, non riesce a farlo nella Primavera. Io credo perché non ci sia stato quello stesso sforzo, quella voglia di fare un percorso, o la programmazione di fare questo percorso come lo hai fatto a Napoli, forse anche con possibilità diverse. Quindi il discorso di lavorare sulla Primavera, lavorare su un centro sportivo, le chiacchiere che si sono state fatte, sarà più bello di quello del Manchester City, la cantera sarà migliore di quella del Barcellona. Dove le appoggiamo? Questa è la domanda. Queste chiacchiere che si fanno ad ogni piè sospinto, e vi faccio riflettere, magari esiste l'offerta del fondo, io non lo so, non lo posso sapere. Ho telefonato a un amico che insomma sa delle cose, ho detto no, guardi, non so proprio niente al riguardo, ma va benissimo, non tutti sanno tutto, e quindi può essere pure. 2 miliardi mi sembra una cifra eccessiva, specialmente se gli hai chiesto solo il Napoli, perché già erano uscite altre volte di offerte che De Laurentiis rifiuta, dove volevano tutto il pacchetto, compreso il Bari, compresa la Firmauro. Non capirei perché poi un fondo si deve prendere tutti i beni di De Laurentiis, non ha un senso logico finanziario. Ma io che ne so? Semplicemente la riflessione è, prima riflessione, tra pochi mesi scade il 2026 e quindi noi ci affideremo a Bezos, a Jeff Bezos con Amazon, e dobbiamo chiedere scusa. Prima riflessione. Seconda riflessione, queste notizie, guarda un po', questi rumors, escono sempre quando c'è un malcontento o quando c'è un tumulto sportivo, il Napoli che va molto male, e allora ok, mo vende, si è scocciato, vende, questo è il momento di vendere, eccetera, eccetera. Però sappiamo anche che quando arrivano i fondi, se tu gli dai qualcosa che può crescere è un conto. Se invece il fondo deve arrivare, deve prima investire per fare un centro sportivo, la prima pietra va messa, non va fatta una fotografia a una pietra prendendo in giro tutti, avallati poi da un racconto giornalistico. È geniale la prima pietra. Non è geniale. Mi dispiace, ma non è geniale. È una presa in giro, perché ad oggi sono passati quasi un anno dalla prima pietra immaginaria e non ho visto lavori, non sappiamo ancora il dove. Lo stadio io lo ritengo una questione ancora più difficile, perché lì c'entra
c'entra la politica, c'entra la città, c'entra tutta una serie di cose molto più complicate, forse al sud ancora più complicate. Però il centro sportivo è un must per far crescere non solo la prima squadra. Quando ti vai a rimpinguare ci sono gli infortuni, benissimo, però c'hai qualcuno dietro che lavora bene in concerto con l'allenatore della prima squadra, e quindi se ti devi andare a prendere un giocatore all'improvviso te lo trovi pronto. Ma se la primavera retrocede, se non si fanno investimenti sui giovani, se i giovani promettenti del territorio vanno a finire al nord, purtroppo ti trovi in difficoltà con le liste che ti servono del vivaio, perché queste sono le regole quando vai in Champions League e quando devi fare la lista per il campionato. Quindi non è un capriccio, non è una cosa, ah che bello, così, no, è una cosa necessaria, che abbiamo visto che si può vincere anche senza, si può fare un'annata straordinaria con Spalletti, dove si gioca bene, tutti gli acquisti sono indovinati, tutti i giocatori che hai lasciato andare non li rimpiangi in quell'annata ed è andata bene. Esiste anche un'annata più da instant team, arriva uno che si mette là, pensa solo al lavoro e può arrivare. Però, specialmente quelli che considerano il secondo posto un fallimento, vuol dire che non hai messo delle basi, vuol dire che stai viaggiando a vista, e il problema di viaggiare a vista è che ti può andare bene, perché ti può andare bene, e noi ce lo auguriamo sempre, oppure ti può andare male, e lì sei costretto poi a riconsiderare tutta una serie di progetti e devi ricominciare da capo. Il ricominciare da capo è sempre un rischio, il Bari è una testimonianza, cominci da capo, magari con le esperienze che hai fatto col Napoli, e non funziona. Quindi è una riflessione che va fatta senza mettere in discussione quello che De Laurentiis ha fatto con il Napoli, che quello che De Laurentiis ha fatto con il Napoli è ottimo, però ci siamo fermati senza poi espandere con quelle cose che sono fondamentali. Quindi voi mi dite se ci credete, io ci credo poco, che esista questa offerta dei 2 miliardi, nel segno del 2, e vediamo di bissare oddio, 2 scudetti, perché sempre nel 2, no? Arrivare primi o secondi non è male, perché anche poi se vedi nelle stesse proprietà lì, penso che un tifoso del Bari in questo momento stia soffrendo. La primavera, la gente non se ne frega, però ci sono pure dei giocatori che possono essere validi. Se poi i Barido, i Pereira giocano in un contesto di una squadra scarsa che retrocede, è difficile anche farli crescere, e crescere è l'unica cosa che dovrebbe contare. Da New York è una chiacchiera, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio e vi bacio, domani partita.